Ciao a tutti ragazzi, sono io Andrew Pepper, Indiana Jones Sardegna. Allora ragazzi, questa produzione che sto facendo è una produzione molto importante perché mi sono capitate dei momenti che io ho visto degli ultimi video che ho fatto che per me erano anche dei video molto importanti e interessanti delle mie produzioni che ho dovuto fare nel passato e quindi mi sono rivisto se per caso se ci sono capitati dei commenti e soprattutto vedere quante visualizzazioni e la cosa più importante è il like, che invece il like diciamo che in generale non dovrebbe essere una cosa importante, perché me l'hanno sempre detto, il like guarda, non vuol dire niente sul guadagno, vuol dire molto di più la visualizzazione e la gente quanto rimane a vedere i video del youtuber. E quindi ho deciso di fare un sondaggio semplice dove non parlo non troppo, soltanto dirvi le cose importanti che ho bisogno di tutti voi che mi seguite nel mio canale. Innanzitutto ne sto parlando anche con un amico. L'opinione di mio amico dice questo, che i miei video sono video troppo pallosi, che i video sono troppo lunghi, i video sono troppo diciamo tagliati male, che le persone che quando guardano i miei video la gente comincia già a annoiarsi, a sentirsi capito, pesante vedere i video di Andrew Pepper. Questa cosa allora mi viene sempre un dubbio, mi viene la voglia di fare un sondaggio, e questo è una cosa importante per voi. Dovete dovete votare il mio video per vedere se i miei video sono importanti per voi, se i miei video sono belli, se sono diciamo in grado io di essere in contatto con voi. Tipo ad esempio quando faccio i video avete notato che io vi saluto, ciao ragazzi, sono io Andrew Pepper, Indiana Jones Sardegna, iscrivetevi nel mio canale e ci vediamo nel prossimo video, ciao ragazzi, let's go. Ho sempre fatto così, vero? Ok, Andrew Pepper vuole sapere da tutti voi che mi seguite, tranquilli, non dovete essere timidi. Se voi pensiate no beh dai, non metto nessun like perché se no lui potrebbe, non so, offendersi se io le metto pollice in giù, potete mettere anche il pollice in giù, così capisco che, se i miei video sono pallosi o sono belli, perché è importante ragazzi, se no non riesco a capire se i miei video stanno andando bene o male. Se mettete tutti quanti i pollici in giù, allora ragazzi io sono costretto a cambiare modo di fare i video, perché non posso io andare nei posti e sprecare tutta la mia energia parlando, che invece le persone che mi seguono non hanno a che fare con me. Però io ci tengo molto a fare i video, perché fare i video un giorno è bello rivedersi da quando ero piccolo, e un giorno quando io avrò 50 anni e se YouTube ci sarà sempre, voi rivedermi i miei vecchi video. Però ci sarà un cambiamento ragazzi, dipende da voi. Se voi mi mettete, non so, 24 diciamo like in giù, pollice in giù, e ci sono solamente 6 mi piace,
Purtroppo io, ragazzi, mi dispiace per quelli che mi hanno messo i pollici in su, mi dispiace per loro, invece io sono costretto, se il mio video ha perso il voto, diciamo che non potrò più salutarvi e neanche sapere quando escono i miei video. I miei video saranno semplici come se voi stesse vedendo un film. Che quando inizia il film faccio tutto quello che devo fare, devo filmare, devo esplorare, parlo con il mio collaboratore, con la persona che sta partecipando nel mio canale e poi quando finisce, finisce. Non potrò mai più dire iscrivetevi nel mio canale, mettete un bellissimo like, ragazzi vuoi fare una proposta. Questa cosa smetterò di farlo perché voglio scoprire se le persone ci tengono a me o no. Io in giro mi capitano che ci sono persone, ragazzi, che mi salutano. Certo, sono gentile, saluto, perché l'educazione e il rispetto ci deve essere sempre in strada a salutare le persone. Però se vedo nei miei video mettono sempre il pollice in giù e sotto l'iscrizione commentano le persone con offese, innanzitutto io a quella persona che si mette a offendere nei commenti, io lo segnalo e lo elimino dal mio canale, così lui non può più vedere i miei video. Invece se commentate normalmente dicendomi il vostro opinione, allora è un conto, ragazzi. Quindi voglio fare questo sondaggio, ragazzi. Commentate, mettete like, mettete anche il pollice in giù se non vi piace, così valuto se Andrew Pepper è capace di fare le sue produzioni. Se non vi piacciono, allora cambio tattica. Ok? Allora mi raccomando, ragazzi, cominciate appena lo pubblicherò e io da lì dovrò valutare con un foglio quanta gente ci tiene a me. Ok? Potete anche confrontarvi, litigare tra voi, e se qualcuno mi vuole difendere lo faccia, se qualcuno mi vuole criticare senza parolacce, perché ragazzi ci sono anche bambini che guardano i video e quindi evitate, perché io subito segnalo e blocco la persona. Io sono la prima persona che lo faccio. Okay? Quindi commentate, litigate tra voi, se c'è qualcosa che vi dà fastidio, che ha commentato quello là su di me, che mi ha criticato, però io, guarda, dirò solamente nei commenti, ok, grazie del sondaggio, alla prossima, ok? Allora mi raccomando, ragazzi, appena sarà pronto il video, che tanto lo state già guardando, potete cominciare, ok? Allora a presto, un saluto da Andrew Pepper, ciao!